Ne voglio, gli amun se vota, il mondo cambia. Intanto voi portate la mascherina, la museruola, animali, bestie, senza dignità, senza onore, senza coraggio. Vi offro la visione di un filmato dello studio del bianco, non in questo video ma nei link correlati. Guardate però un po', bestie, mettete la mascherina, gli amano, gli amun se vota. Vabbè voglio, che va già dici, non lo so, la finisco qua, studiate, informatevi, riflettete, pensate, con la capoccia vostra porca puttana. Dai capì? Ma gli amun se vota, la mascherina, ma vaffanculo va, a vuoi la mascherina. Salutamme.